Sì, nella mia giovinezza ero soggetto ad innamorarmi facilmente, a disinnamorarmi con altrettanta facilità. Io allora contrassi un grosso debito, un debito d'amore, con una signora bella, una bella dama, 40 anni, ma fresca come una rosa, la quale però aveva una nipote, non bella a dire il vero, ma con due occhi neri che facevano perdere il capo. Insomma, le cose andarono in un certo modo. Io chiusi malamente con la zia, impegnai tutti i miei beni, anche i beni di mia madre, e consentii di sposare la nipote. Ma io non avevo ancora uno stato sociale sufficiente per sostenere un accasamento costoso. Ero innamorato, ma mi vedevo sull'orlo del precipizio, e per evitare la mia rovina, non potendo mantenere gli impegni che avevo incautamente sottoscritto, presi la solita decisione di fuggire da Venezia. Con una lettera mi congedai dalla mia promessa sposa pochi giorni prima del matrimonio. E così, proprio quando cominciavo a riscuotere gli applausi del foro, fui costretto ad abbandonare la città, i parenti, gli amici, amori e speranze. Per fortuna io ho un carattere felice e so lasciarmi il bene e il male alle spalle. E poi mi consolava il piacere della ritrovata libertà. Così, un giorno, dopo diverse avventure, mi sono trovato a Parma, nel Tempio della Lirica di Parma, in un ridotto a leggere un mio copione a vari cantanti e ballerini. C'era la prima ballerina detta Grossa Testa, già truccata da Proserpina, con lunghi occhi neri, blu, ciglia finte interminabili, bocca vermiglia, riccioli a serpentelli. Signori, attenzione per favore. Ora il signor Goldoni, valente autore drammatico che già ebbe l'occasione di incontrare a Milano e che ha seguito il nostro trasferimento qui a Parma, ci leggerà la sua tragedia lirica Amarassunta! Oh, no! La tragedia lirica in 4 atti Amarassunta fu un disastro. E ho capito subito che l'opera non faceva al caso mio. Quella tragedia infatti la bruciai all'istante. Era il 29 giugno del 1734. Decisi allora di recarmi a Modena, città natale di mio padre, insieme ad un vecchio abate. Ma il vetturale ci disse che quella strada era pericolosa a causa di molti disertori dell'esercito imperiale che si erano fatti banditi. Aveva ragione. Infatti in un tratto buio incontrammo i banditi. Assalirono la carrozza, ci costrinsero a scendere, ci portarono via ogni cosa, anche i vestiti. In un certo momento però i disertori cominciarono ad accapigliarsi curiosamente tra loro per dividersi il bottino. Io avevo una tale paura, dico la verità, ma una terribile paura, mi lasciai cadere in un fosso e da lì scappai via, senza sapere che cosa sarebbe successo all'abate e al vetturale. Correvo, non sapevo dov'ero, ero in mezzo alla guerra, non c'erano né case né strade, corsi a lungo attraverso i campi, in mezzo a questi campi sterminati di grano, e intorno a me, ovunque, c'erano morti, migliaia di morti. Fu una scena che mi fece un'impressione pazzesca. In quella battaglia ci furono 25.000 morti. Arrivai trafelato a Verona sera tarda e con mia estrema meraviglia vidi sul muro un manifesto teatrale. La compagnia Imer si esibisce oggi per il gentile pubblico di Verona con la divertentissima commedia Arlecchino perduto e ritrovato. Sarà offerto al pubblico anche un divertimento del signor Carlo Goldoni in lingua veneta. Musiche dell'illustre maestro Gappolini di Padova, dal titolo La cantatrice. Era proprio il mio componimento.
quello che scrissi quasi così senza vedermene a feltre. Oddio, Dio, Dio, Dio. Leggendo il mio nome mi si scaldò il cuore, sentii qualcosa dentro che mi ridette vita, vita. Così corsi all'arena per assistere alla recita. L'attore impresario era Giuseppe Iver, che avevo conosciuto con mio padre, un genovese intelligente, appassionato. Come attore aveva una buona voce, fisico robusto, occhietti minuscoli. Quando arrivai stava dicendo: un momento, allora, attenti, signori attori, domani sera c'è il cambio dello spettacolo, quindi domani mattina alle 11 si